perché bisogna sapere chi c'è in Italia, nome, cognome, indirizzo e anche il numero di telefono come hanno il mio, è giusto avere anche loro. Un censimento è sempre giusto perché dà l'idea della densità della popolazione, di quante persone ci sono e tutto quanto. Giusto, è giusto. Un censimento dei campi Rom ben venga, questa almeno sembra essere la posizione di una parte dell'opinione pubblica che vede nella ricognizione ordinata dal ministro Salvini un provvedimento finalizzato alla conoscenza ed alla riaffermazione della legalità. Censire la tipologia degli insediamenti di Rom sinti camminanti, le loro condizioni, la presenza di minori e altri dati non è poi diverso, secondo il comune sentire, dai consueti censimenti della popolazione. Noi siamo censiti, sappiamo dove abitiamo, abbiamo una casa, ok, loro chi sono? Possono rubare, possono fare, ma non si sa chi sia. Io non sono, non è che voglio conto di loro. Sì, campi Rom di tutto, no? Qua non so io, adesso viene dentro di tutto qua. Noi andiamo via fra poco. Se noi siamo controllati, tutta l'Italia deve essere controllata, tutta. Anche se in questo caso la relazione chiesta ai prefetti è volta a predisporre un piano di sgomberi. Occorre quindi fare attenzione, avverte qualcuno. Ma senza discriminazione, solo perché se vogliono essere italiani fanno come gli italiani. Siccome però suppongo che Salvini lo faccia a scopi, diciamo così, di epurazione razziale, se non lo faceva era meglio.